giorno della causa Don Rocco Stola aveva un avvocato abile che lo difendeva, che pure Donna Venera ci aveva lo solato un difensore principe di chi non nominato. E quando lo giudice li giura tutta cosa, in base a lo codice la cosa fu gravosa, perché la enna papera amputata malamente, ti manca omicidio e aspergio permanente, ti manca omicidio e aspergio permanente. Enna papera chiamavo i giudici, presenteci di Sida, giurate di dire la verità. Lo giuro, signore, rispose ancora Donna Venera. È vero che lo chinnici da usta all'una mezza a una ceddo di un altro sasto violenza? Lo fatto è semplicissimo, rispose la signora. Sa difettai la ciavola, c'è fu la congiuntura. Che l'arma la sostevo so terribile panza. Mi schifi credetemi lo bello baccalaro, mi schifi credetemi lo bello baccalaro. Ma l'avvocato Briscola, difensore di Stola, con voce forte e energica capiglia la parola e dissi: eccellentissimi signori magistrati, l'ho fatto invece in vostro le cose son brogliate. Successi castatizio credendo che da loco brogliavo un salovinili allo passarlo sciocco e ci pisavo un nozzolo, sta faccia di veleno di baccalaro onnivoro con 100 grammi meno. Per tale latrocinio, lo povero Massaro ci disse qualche ingiuria così saliti caro. E chi sapessi chiacchiere per fare citichetta, ti andavo ad ammazzare ci lacelli in tutta fretta. Non corrispose carico l'avvocato di Enna, collegato stelleri e imbrogli la faccenda. Lo baccalaro Venera preciso ci pesavo, Rocco non era stupido, peso tagliavo, Rocco non era stupido, peso tagliavo. Perciò è cosa logica che se mancavo di peso, fu perché essendo uomo toscolavo ne fu meso. Non credo collega ma volesse dimostrare che a scolatina Venera ci aveva a considerare, che a scolatina Venera ci aveva a considerare.